Zio Billy? Cinque mai? Guarda un pietre Porco cane Guarda la faccia Un po' l'oltre Un po' l'oltre Ok, non l'hai capata? Ma insomma No Eh Oh, come ando Zio il parco ha tempestato il parco ha tempestato si ma chi dà urso dalla strada a chi non vengono le nuove lì lì di gabriella un grigiano il parco ha tempestato grazie grazie grazie